Guardalo! No! Non ci posso credere! Non ci posso credere! Non ci posso credere, no! Portando delle macchine! Guarda, guarda! Questa è la terra, è la quarta! Sta uscendo ormai! Sta uscendo? Sì, sta uscendo! Ma come sta uscendo? No, sta uscendo anche dalla piazzola là! Oddio, un disastro! Le macchine! Il fiume è uscito, basta, è tutto allagato! Basta, non ce n'è più per nessuno! Aiuto, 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 aiuto! Scappa, lascia la macchina! Il fiume è uscito il fiume! Disastro! Disastro, disastro! Non c'è più nulla da fare, porta via tutto! Il pullman da solo viene trascinato dall'acqua! Addio, anche il mio motorino, tutte le moto, tutto viene spazzato via. Non c'è più nulla. Là sopra. Tra poco dovremo scappare anche noi, siamo al primo piano. L'acqua entra dentro. C'è una signora in macchina! Oddio! Ha portato via tutto! Ha portato Dio, che paura! Hai visto? C'è una signora dentro quelle due macchine, c'è una signora, tutte le moto si alzano. Non c'è corrente, non possiamo aprire nessuno, siamo chiusi dentro, aiuto! Su madre que van a cagar. Mira la gallita, mira la gallita. Mira, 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 mira. Correte para acá. Vamos viejo, que están aquí. Don't understand what they're wet. Oh my god, it's hitting our building. Oh my god! Oh my god! Oh, wow, it left the roof on the, do not, look out the top of that.
neighborhood. Oh, wow. There goes that fence. There goes a whole bunch of stuff. And there goes a trash can. There goes a house of some sort. الله النهدي ابغى الشاف. لا اله الا الله. পুরো বাড়ি নিলেন।大家看这边，团，但是后面一个更急的浪过来，3人被打散。这都差不多了，兄弟们。thật ra tới in đòn nó ra là tới sự ra nó để ăn tới ra tôi tập ta đó tôi thấy tới ở tầng đầu cờ thật ra tôi chỉ nè có tăng cho đây đó chẳng đây tàu rồi ta chỉ nó mà tôi tập ta đây là xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đây, trên Đại Hồng Thủy đây. Đại Hồng Thủy, xã Quan Sơn, trên Lăng, tỉnh Lạng Sơn ngập hết nhà dân, lụt dã man. Đây là miền núi đấy, khác gì miền Trung như này. Miền núi như là miền Trung luôn.